dentro di albero è pieno di storia, pieno di ricchezza, di quello che vuole raccontarti. E quindi quest'oro che accoglie i visitatori della mostra richiama subito al fatto che anche la natura, cioè questi due alberi che sono qui e magari passano inosservati, invece hanno una bellezza grande e bisogna fermarsi a guardarla. Assolutamente, perché anche alberi per me hanno carattere come umani. Ognuno di noi per me è un colore d'oro, che è ricchezza, anche ha storia, ha radici. Da quando è stata tolta la libertà, le donne sono sempre state sotto controllo, limiti, identità tolta. Però le donne iraniane sempre hanno cercato di combattere per riprendere la loro libertà. Tu hai iniziato a lavorare con le pietre fin dall'inizio. Cosa rappresenta per te la pietra? Io sentivo tanto peso sulle spalle. Ho cominciato a pensare come posso mostrare questo peso che non si vede neanche. Allora ho cominciato a raccogliere i giornali che avevano notizie sulle politiche, soprattutto dell'Iran, e sulle donne, violenza, e fare con la tecnica carta di pesta per costruire questi sassi. È un cielo di pietra che è entrato nella sala Labia, è entrato in questo castello. Questi sassi sono tutti i pensieri, le memorie pesanti, leggeri, tutto, che sono sospesi nell'aria e possono anche volare, andare via e farmi leggermente stare meglio. Queste pietre dorate sono pietre trasformate, sono l'immagine di questo dolore che noi donne, tante donne si portano dentro. E noi non vediamo peso sulle spalle delle persone. Condividendole è successo qualcosa. Qual è il senso? L'idea è di condividere questo peso sulle spalle e trasportare questo sasso. L'oro è il senso della luce, la luce cancella il peso. Cos'è che ha cancellato il peso di queste pietre? Io chiedo alle persone di prendere questo sasso a trasportare e far sentire che anche può essere molto leggero e diventare un'altra cosa. Solo noi che sentiamo peso sulle spalle, che possiamo anche equilibrare, possiamo liberare questo peso e diventare come d'oro, leggero nel vento. La cancellazione del peso, proprio attraverso questo averle portate insieme, ci hanno aiutato a farci volare. Mi è sembrato che l'ideale completamento di questa mostra fosse un ciclo di dipinti 10 anni. Questi dipinti raccontano un momento particolare della tua storia. Questa serie di dipinti che esattamente raccontano i miei 10 anni che ho vissuto periodi difficili in Iran, non trovavo le parole per raccontarle. E quando vengo in Italia, questa serie di dipinti escono fuori. Sono le cose, le scene che mi sono cadute anni che ho vissuto in Iran. Visti da vicino sono veramente molto belli questi dipinti, c'è un'incredibile stratificazione di materiali diversi. Sì, come che vedi c'è cera di api, smalto, gesso. Io cerco di utilizzare materiali diversi rispetto al racconto che ho. Di solito cera d'api, è un materiale che allo stesso tempo è molto morbido e fragile, ma anche molto forte e vive. Hanno carattere diverse, ma essendo insieme creano un'unità
che raccontano la stessa storia. Un racconto che quindi non trova parole, ma trova solo l'emozione del colore. Esattamente, perché non trovavo nessun modo per raccontarlo, nessun modo. Ci sono cose che forse non possono essere dette. No. این پرچم آزادی است. پیراهن من روی خط شستشو و پیکر تن رهاست. È una bandiera di libertà, la mia camicia, stesa sul filo della biancheria, leggera e libera dai legami del corpo. Questa poesia che di Abbas Kiarostami, artista e regista iraniano, qua dice باد با خود خواهد برد شکوفه‌های گیلاس را تا سپیدی ابرها. Il vento porterà con sé i fiori del ciliegio sino al biancore delle nubi. Quindi l'oro sugli alberi introduce lo spazio della cultura rispetto allo spazio della natura. Della natura, esattamente, anche il calore che loro liberano da sé, da dentro, luce che ti porta dentro e ti dà fiducia di prenderti la strada e andare avanti. باد با خود خواهد برد شکوفه‌های گیلاس را, che il vento porta con sé e tutto I fiori del di ciliegio sino al biancore delle nubi. Come donne iraniane che si tolgono questo foulard dai capelli per lasciare libera capelli nel vento che si porta fino nuvoli. Un pozzo attira sempre, quando si arriva davanti a un pozzo è istintivo guardare che cosa c'è dentro e aspettarsi qualcosa. Quando ho visto pozzo qua, mi sono avvicinato, ho guardato giù, ho pensato tanto come scoprire quello segreto che c'è là dentro. Quando ero bambina andavo a casa di miei nonni, anche bisnonna, che loro avevano nelle case vecchie tutto il pozzo. Sempre mi avvicinavo perché ero molto curiosa a vedere cosa c'è dentro. Oltre di acqua c'è qualcosa dentro che devo capire cose perché mi chiama. Ed è un po' Alice nel Paese delle Meraviglie, cosa c'è dietro lo specchio. Sì. Deve attirare ancora attenzione di persone che vengono qua, guardano dentro e se ne vanno. Invece deve richiamare per tenere un po' di più, di cercare quello che c'è dentro, che se 7 volte battono questa corda è simbolo di pace. Sarà un po' moltiplicare e mettere in comunicazione persone che non si conoscono, perché il suono della campana si creerà appunto una specie di catena. Verranno attratte a provare a loro volta a tirare questa cosa per fare risuonare la campana, forse esprimendo un desiderio che gli altri non conoscono.